La veglia di preghiera nella chiesa di San Pietro Apostolo a Scaiti di Filandari, presieduta dal parroco Alessandro Mazzitelli, poi la fiaccolata a cui hanno partecipato centinaia di persone. La pioggia non ha fermato il corteo aperto da uno striscione con su scritto «Sarai lontano dai nostri occhi, mai dal nostro cuore, ti vogliamo bene Ciccio», iniziativa voluta dalla famiglia e dagli amici di Francesco Vangeli, inghiottito dal nulla 20 giorni fa. Le fiaccole a illuminare il cielo grigio e buio di questa piccola frazione del Vibonese, il silenzio di papà Valerio e le parole strazianti della mamma Elsa che ha detto «Ditemi dove posso piangere mio figlio, è mio diritto saperlo». Il giovane, uscito di casa intorno alle 22 del 9 ottobre scorso, non è più tornato. Il suo cellulare, dopo la mezzanotte di quel giorno maledetto, non ha più squillato. L'auto di Francesco è stata ritrovata bruciata allo svincolo di Mileto. Sul caso indagano i carabinieri, aperta un'inchiesta dalla procura di Vibo e della direzione distrettuale di Catanzaro. Francesco sarebbe vittima di lupara bianca. La sua colpa? Essersi innamorato della ragazza sbagliata, una giovane donna incinta, contesa da un altro uomo appartenente alla criminalità organizzata. Saranno le indagini a chiarire che cosa è realmente accaduto. Il dato certo è che di Francesco si sono perse le tracce. Famiglia e amici chiedono giustizia. Il corteo si è concluso dinanzi all'abitazione della famiglia Vangeli, dove la mamma ha acceso una lanterna che si è alzata verso il cielo.